Donald Trump smette in tasca anche il Mini Super Tuesday con una vittoria netta in 5 dei 6 stati in cui si è votato per le primarie repubblicane. Il miliardario newyorkese è ormai solo verso l'investitura e ora tira fuori dal cappello la parola unità. We have to bring our party together. Dobbiamo unificare il nostro partito, ha detto. C'è qualcosa che sta accadendo in questo momento che rende quella del Partito Repubblicano la più grande storia di partito politico ovunque nel mondo. Tutti scrivono di noi, ovunque, in Europa, ovunque nel mondo, tutti parlano di noi. Milioni di persone votano per noi. Illinois, Missouri, North Carolina, Florida, ed è qui che la vittoria di Trump brucia di più. In casa del senatore Marco Rubio, figlio di immigrati cubani nello stato d'adozione degli immigrati cubani, Rubio ha annunciato il ritiro dalla competizione ed ha espresso un giudizio amaro sul tenore della campagna elettorale. Una politica fatta di risentimento verso gli altri non porterà soltanto alla frattura del partito, porterà alla frattura della nazione, ha detto. Saremo una nazione in cui la gente si odia per le differenti opinioni politiche, e che ci siamo ridotti a questo punto non è affatto sorprendente, visti i segnali che avevamo sotto gli occhi da decenni, ha detto. Unico neo nella trionfante avanzata di Trump, il governatore dell'Ohio, John Kasich, si prende il suo stato battendo Trump di oltre 10 punti, e nessun repubblicano dai tempi di Lincoln è mai diventato presidente senza vincere in Ohio.